Vai a Matte! Vai a Matte! Vai a Matte! Ora sono collegate eh! Bravo Giani! Vai a Matte! Vai! Vai a Matte! A te! O si! Borsa! A te! O è! Vai a Matte! Vai a Matte! Davide! Oh no! Bravo Giani! A Matte! A Marina! A Matte! A Matte! A Matte picchiamo quello kick! Minchiala! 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 Cirocchia! Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì.